sorgente d'amore famiglia sei volata in cielo con un debole svolazzare di ali hai raggiunto il tuo sposo non hai babai ma mai la tua pace ora è armonia canto libero da frastuoni da preoccupazioni alita nell'aria la tua voce senza fare rumore i tuoi silenzi lacrime di benevolezza baci abbracci di accoglienza bagliore nel cielo azzurro la notte lucente stella perla evanescente nel profondo mare mia ganesha ti cerco nel tuo vagabondare nuvoletta bianca di panna montata ti ritrovo in una videochiamata ti parlo e non ti sento stanca con l'orchestra i violini in concerto cantano melodia di infinito amore fiore argenteo tela ricamata tappeto profumato il mio abbraccio per te vola nel vento come potrei vivere senza il tuo ricordo in ogni momento rosa che sboccia ogni giorno nel mio cuore acceso interruttore calore mi hai insegnato ad amare radice di quercia profonda mai morirà e si ruinerà per per l'eternità per l'eternità grazie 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 grazie